Sì, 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 dili tutti, dili tutti, poi quel teso bello, sì, dai, zanzero, zebra, zanzero, zebra, ma è zenzero, non è zanzero, ha detto, zenzero, incrucio, incrucio, stop, frisina, sgrabo, come, come, sgrabo, perché fa sgrabo, così ha fatto, crotone, catanzaro, come, come, ha cresciuto, cresciuto, soffa, casino, spina, si, sia andata a cercare nel giro, prolunga, prosciutto, prosciutto, adattatore, mortadella, Mortadella è bella Mortadella Mortadella è bella Merda Merda è bello Cacca Caccarello Caccarello Strapona Vitro sfranto Un po' strapona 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 è bella Vitro sfranto Sfranto Strapone è bello Strapone Strapone Guarda che tetchi Eh, ora sono bello 6.000 euro C'è pure la sicurazione Che fai? Che schifo Tanto tu Domani mi pulisco Aspetta un'altra Skoda Fabia Skoda Fabia Sfranto Sfranto Come sta a fumare la testa qua dietro Oh bello Oggi siamo andati davanti a cosa? A vitrina del... Cicchinello Andogno Forza Marmitta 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 no Scroto Scroto Spinterogeno Di un po' scroto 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 è bello Scromo Già l'ha detto Sgrom Sgromeria Ma che è sgromeria? C'è giocheria? C'è giocheria? C'è Gigi? No Adesso lo andiamo a mettere su Facebook però Sì sì Centrifuga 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 A vitrina Armadillo Armadi Versace Che bello Armandillo Che cosa fa di cogliere questo qua a fianco? Nicoletta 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 Saluta dai saluta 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 Grondaia Aspetta Basta saluta Aspetta Acciaio Vieri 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 Pompieri Cantiere Carpentieri Dilla a te dai Vieni Vieri Carpentieri Vieri Carpentieri Carpentieri Con palloniere Aspetta Stoppa dai saluta Aspetta Basta Quattro minuti Cinque minuti Dieci Aspetta Dieci Dai che vanno c'ho sonno Coccodrillo Coccodrillo Così non mi piace Zebra Fammi vedere il naso smocciolato Fermi Ecco Che schifo Zebra Saluta Saluta a tutti A quelli che ved- Si Saluta a tutti quelli che vedono sto video Cric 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 Servo Serso ABS Chi saluta? Tutti quelli che ti conoscono Fario Xenon Saluta a tutti quelli che ti conoscono Saluta a tutti quelli che ti conoscono Saluta a tutti quelli che mi conoscono E spero che vedono sto video E che ti chiami una fagorita E speriamo che mi chiami una fagorita qua Ciao Ion Ciao Ion Sei male? No C'è stanco Ecco Xilofono Xilofono Che è Che cos'è? Xilofono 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 Non è Xilofono 1 2 Xilofono Y10 Ciao Salvo Ciao Ciao Aspetta Basta Motore aspirazione Motore aspirato Moana Puzzi Moana Puzzi Ciao Salvo Sergio Puzzi Chi è Sergio? Ma chi è Sergio Puzzi? Ciao Salvo Ciao Salvo